Buongiorno, sono Amedeo e questa è ATH. Oggi siamo arrivati al 26esimo step e cominciamo a vedere lo spin o pivot sui posteriori. Questa manovra non serve solo per le discipline, ma serve anche se dovessimo andare in passeggiata, serve per insegnare al cavallo a caricare i posteriori, quindi ha molta valenza in ogni ambito. Come procediamo a insegnare uno spin al nostro cavallo? È chiaro che dobbiamo avere tutti i comandi al loro posto. È inutile cercare di insegnare lo spin a un cavallo che non risponde a una redine diretta o non risponde a una gamba. Lo spin altro non è che un cerchio piccolissimo, talmente piccolo che i posteriori del cavallo non si muovono, rimangono nella posizione e il cavallo gira sugli anteriori. Abbiamo già visto l'esercizio da terra con lo spostamento della spalla, abbiamo creato la stessa tipologia di esercizio, quindi se capiamo la dinamica riusciamo anche a ricrearla poi quando siamo in sella. Partendo, come dicevo, da un cerchio piccolo è chiaro che io devo iniziare creando un cerchio, quindi porterò folgore con il naso verso un cerchio piccolo, redine d'appoggio, gamba, sappiamo che gamba e redine d'appoggio mi spostano la spalla, il mio peso va leggermente indietro per caricare i posteriori, comincio a mettere un po' di energia sulla gamba, uso la redine d'appoggio per riunire il cavallo se cerca di uscirmi di posizione con dei piccoli contatti, appena sento ok, eccola lì, la spalla, in questo caso la spalla destra, che scavalca l'anteriore sinistro, esco dallo spin e riprovo. Quindi torniamo sul nostro spin a sinistra, porto il naso del cavallo a sinistra, redine d'appoggio, gamba e chiedo alla spalla di lavorare, gamba, aumento pressione, porto il mio peso indietro, mantengo un po' di contatto con la bocca, con entrambe le mani, per fargli capire che non voglio andare in avanti, ma che voglio rimanere sul posto. L'errore più diffuso che vedo nell'insegnamento dello spin è quando si chiede al cavallo di venire indietro. Lo spin è sempre una manovra in avanti, mai indietro. Se vedete, io non ho mai chiesto al cavallo di venire indietro, ma sempre di andare in avanti. Riproviamo. Redine d'appoggio, gamba, peso che va indietro, contatto sulle mani, contatto, gamba, là. Ok, ed esco. Come in tutti gli esercizi con i cavalli cerco di ottenere un passo e uscire dall'esercizio, un passo e uscire dall'esercizio. Se andassi a martellare continuamente sull'esercizio non farei altro che rendere insopportabile l'esercizio per il cavallo. Quindi se dovessi trovarmi a fare delle correzioni perché il cavallo non mi ascolta la gamba, la mano, quant'altro, esco dall'esercizio e ricomincio e correggo il cavallo sull'errore che mi ha fatto. Non cerco di correggere il cavallo nell'esercizio. Riproviamo, appoggio redine, appoggio gamba, contatto, il mio peso va indietro, gamba, 1, 2, esco. Vedete come lo sto creando molto lentamente, non mi aspetto che il cavallo mi parta subito in uno spin veloce, quello verrà poi con il tempo. Proviamo ad andare verso destra e vediamo. Redine d'appoggio, gamba, contatto, il mio peso che va indietro, gamba e via. Non mi ha appoggiato molto bene il posteriore destro, ok? Mi aspetterei un cavallo che poggia di più sul posteriore interno. In questo momento mi ha un po' sfuggito, può essere un bilanciamento, può essere un attimo una cosa sua di trovare un equilibrio giusto, quindi non vado ad insistere. Più avanti comincerò a pretendere un po' più di peso su quella gamba lì, aumentando la pressione della gamba esterna. Di nuovo, appoggio gamba, appoggio redine. Ok, ho provato a aspettare a vedere stavolta, ho tenuto 3-4 passi, ma perché volevo vedere se riusciva ad appoggiare sul posteriore destro. Di nuovo, appoggio redine, appoggio gamba, il mio peso va indietro.
po' più di gamba perché ha la spalla sinistra che mi sta spingendo, ok, verso l'esterno. Cerchiamo di sentire il cavallo come si sta muovendo. In questo momento la sua spalla sinistra stava spingendo troppo verso l'esterno, quindi ho rilasciato un po' di mano interna e ho lavorato più di gamba. Piuttosto perdo il mio cerchio, ma faccio in modo che il cavallo mi sollevi bene la spalla esterna. Ok, stavolta ha lavorato meglio, ma mi ha sollevato di più la spalla sinistra. Man mano che il cavallo impara questa associazione, redine d'appoggio, gamba, vuol dire entrare nello spin, pian piano imparerà a farlo sempre più rapidamente e sarà la gamba a mettere velocità, non la mano. Vorrei arrivare al punto in cui le mie mani gli danno solo un'indicazione, appoggio redine, appoggio gamba e il cavallo comincia a lavorare sullo spin. Su Folgore lo stiamo ancora costruendo, non mi sta caricando bene il posteriore, lavora molto di spalle, quindi è un cavallo che devo portare più indietro, devo portare a lavorare di più sui posteriori e meno sulle spalle, quindi bisogna alleggerire le spalle. Anche questo è un esercizio che aiuta molto i cavalli a sollevare le spalle, a ginnasticare le spalle. Bene, avete visto quindi lo spin, come andiamo a costruirlo, non mi porto il cavallo per il naso, lavoro molto in redine d'appoggio e gamba, il naso lo correggo se necessario ed è, ricordatevi, un movimento sempre in avanti, sempre in avanti, non è mai un movimento indietro. Una correzione dello spin non la facciamo tirando indietro il cavallo. Ricordate come da terra ci aspettavamo che il cavallo incrociasse sopra l'altra gamba, proprio perché vogliamo che il cavallo continui il suo impulso in avanti. Quando il cavallo comincia a incrociarmi dietro vuol dire che è un cavallo che scappa via, un cavallo che cerca la fuga indietro. Se nello spin avessimo questo problema del cavallo che incrocia dietro vuol dire che lo stiamo portando troppo indietro e dobbiamo ritornare in un movimento in avanti. Quindi ci ricreiamo il nostro cerchio e lo stringiamo sempre di più lavorando in redine d'appoggio e gamba fino a chiuderlo, fino a quando il cavallo capirà che per fare il cerchio in una maniera più veloce possibile deve caricarsi sul posteriore e girare sugli anteriori. Questo per quanto riguarda lo spin è tutto, vi auguro un buon lavoro con i vostri cavalli e al prossimo video.